corna bicorna contro corna bicorna. Era una sera come tante a casa di Pietro. Tutta la famiglia era riunita in cucina e sul tavolo troneggiava un'enorme zucca. Improvvisamente la mamma di Pietro s'armò di un gran coltello. Supplicò Pietro. È la strega Corna Bicorna! Che storia divertente, caro, e quanta immaginazione! Dovresti sfruttarla per scrivere i tuoi temi. E zac, tagliò la zucca in due. Subito un odore orribile si diffuse nella stanza. Che puzza di bagno intasato! Esclamò il nonno stupito. I calzini sporchi, intervenne la nonna. Di cacca di cinghiale, aggiunse Pietro agitandosi sulla sedia. E poi cos'altro? Strillò il papà di Pietro. Una cena a base di parolacce, una confusione terribile e ancora una volta una minestra lasciata nel piatto. Dai su, fila in camera tua, ragazzino! Per tutti i cavoli e le cacchette di capra, si lamentò Pietro andando in camera sua. I genitori non cambiano mai, non capiscono un fico secco. Non sono neanche capaci di vedere una strega in una zucca. E si addormentò arrabbiatissimo. Fu così che a mezzanotte si sentì uno strano rumore provenire dalla cucina. Zucconibus, trasforma! Corna bicorna bis! Dei lunghi rami uscirono dalla porta e attraversarono il corridoio come serpenti fino alla camera di Pietro, che dormiva profondamente. Poi strisciarono fino al suo letto, lo sollevarono e dolcemente lo portarono in cucina. Pietro credeva che la sua mamma cercasse di svegliarlo per andare a scuola. No, mamma, non voglio andarci. Lasciami dormire, per favore. Ma una volta arrivato in cucina, gnammi, gnammi, gnammi. Guarda un po' chi c'è. Urlò Pietro. Voi siete due adesso. Eh sì, pipì di scimpanzé, non conosci il proverbio? Zucca tagliata, strega raddoppiata! No, non lo conoscevo, rispose Pietro stringendo forte il suo coniglietto. Beh, puzzetta di cammello, vedrai di cosa sono capaci due streghe quando sono arrabbiate. E visto che la minestra proprio non ti piace, trasformeremo te in minestra. Ti gusteremo dalla testa E mettendosi al lavoro, cominciarono a cantare in coro. Prima ti leghiamo come un cotechino, poi ti riempiamo di peperoncino, aggiungiamo vermetti e cavolfiore per rinforzare ben bene il sapore. Caccole di naso, un pizzico di sale, zampe di ranocchio per la doratura finale. Poi a fuoco lento mescoliamo il tutto e per finire ti passiamo nello strutto! No, non voglio! Gridò Pietro schifato. Ora basta, testa di merluzzo! Gracchiò una. Pensi che ti lasceremo scegliere? Specie di sardina in salamoia? Rincarò l'altra. Sei solo una pernacchia di coccinella! Sputo di cavalletta! Faccia di verme! Brave, brave! Applaudì Pietro. Siete brave a inventare parolacce, ma la vera corna bicorna era molto meglio. La vera corna bicorna! Esclamò una. Ma sono io! Stai scherzando?
esclamò l'altra. Tu sei solo un budino rammollito! E tu una campana stonata! Niente male davvero! Mormorò Pietro sbadigliando. Però Corna Bicorna avrebbe fatto decisamente meglio. Ora vedremo, testa d'imbuto! Io sono la vera, la sola, l'unica Corna Bicorna! E questa qui non è che una vecchia mascalzona! Parla, parla! Rispose l'altra, razza di scodella da brodo! Taci tu, testa di zebra malzebrata! Faccia di patata da purè! Avvoltoio spiumato! Sederone gonfiato! Gabinetto ambulante! Buccia di mela marcia! Bravissime! Ancora, ancora! Applaudì Pietro felice. Caccola di topo! Granello di polvere! E hop! Presto detto, presto fatto! Ecco le due streghe trasformate in due minuscoli granelli di polvere. Perfetto, ragazze! Disse Pietro con un sorriso smagliante. Avete vinto tutte e due la gara per la zuccona più zatica! Poi afferrò scopa e paletta per raccogliere la polvere e buttò le corna bicorna nella pattumiera. Il giorno dopo a colazione, che strano, disse la mamma di Pietro, mi è sembrato di sentire un leggero rumore provenire dalla pattumiera. Senza dubbio è la nostra zucca che si agita, disse il nonno sorridendo. Ho una patata che sbadiglia, proseguì la nonna. E perché non un combattimento fra granelli di polvere? Esclamò il papà di Pietro. E tu cosa ne pensi, caro? Io non ne ho la minima idea, rispose Pietro con il naso nella tazza di cioccolato.